Hi guys, fa la galera la ciclos su ciao Ragazzuoli sono Alfix, Alfox, Alfix, Alfix Ho le crisi di identità Vi ricordo qualcuno? A me no, ragazzi, è una mia intro originalissima Che ho pensato in questi giorni Ragazzi siamo qui senza contatto con la nostra batita marrissima Gialla fluorescente Con tanti personaggi, tanti giocatori, ne siamo dodici In una gara, siamo stati invitati dal creatore Raul Santaco 7 Un creatore spagnolo che forse sicuramente conoscerete Ed è un warride, ragazzi, con le moto, praticamente Quindi andiamo a vedere di cosa si tratta Spero che non sia qualcosa di troppo difficile Andiamo a vedere, ragazzi Intanto superiamo tutti facendo queste impennate Oh, frena, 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 frena al muro, attenzione Attenzione Il primo posto è proprio lui Raul Santaco e creatore, ragazzi Andiamo a recuperarlo Pur buona qui, la Valentino Rossi Attenzione Carena in basso Siamo 11, qualcuno ha lasciato Non so perché, forse problemi di connessione Attenzione qui Pur buona Infame Che ho tagliato praticamente Ok, la piattaforma è qui Dove si fa salto? No Ok, perfetto Ecco qui, ragazzi Warride Vediamo un attimo come si fa Si va a sinistra Se non sbaglio Ok Eh, è scaduto Porca Eva Guarda Già lo stanno facendo la prima Quei due Justamente quello è il creatore Raga della gara Quindi Potete ben immaginare come Sia difficile vincere Proviamoci comunque Proviamoci Non credere Salvataggio proprio all'ultimo Uh, che ho combinato Che ho combinato, ragazzi Che cazzo ho combinato Che trick Un backflip laterale Una cosa assurda Ottimo così Siamo al secondo posto Primo posto proprio Raul Santa Questo non ha finito il palo 9 secondi Eh, purtroppo L'ha fatto proprio la prima La primissima Prendiamo qui Un'altra brusca Cettro al massimo Impegniamo, ragazzi Ok, abbiamo 8 secondi E7 di distacco Dobbiamo cercare di recuperare Un po' di tempo Da queste curve, ragazzi E poi sperare che lui Ovviamente sbagli Warride Anche se Le possibilità sono veramente minime Vi ripeto Lui è il creatore della gara Quindi È difficile che sbagli Cerchiamo di tagliare al massimo Le curve, ragazzi E di impennare Quando abbiamo Un po' di rettiline Da sfruttare Oh, ca Ah Il segnale mi ha fottuto Però lui è davanti qui, ragazzi Forse sbagliato No, siamo a 9 secondi Sempre 9 secondi Ok Qui si decide la gara Credo che siamo al secondo giro Questa Ragazzi È la nostra possibilità Siamo entrati bene Siamo entrati bene Non mi deludere Bati No, no, no Stiamo uscendo fuori No, no, no Attenzione, ragazzi Metti di retta Perfetto Siamo sempre secondi Quindi l'ha fatta la prima Però è lì, ragazzi È lì Friato sul collo No, non è lui Porca Eva 3 secondi però, ragazzi 3 secondi di distacco Possiamo recuperarli Assolutamente Dobbiamo recuperarli È il nostro dovere Ok, perfetta Ok, perfetta qui la curva Ottimo, ottimo, ottimo Penso che meglio di questa Non potevo farle Ok, ok, ok Andiamo qui Giù in cadena Ora Impegniamo al massimo Per cercare di recuperare Vai, vai, vai Bati, vai, Bati Al massimo, al massimo Al massimo La Bati comunque era raccomandata Quindi Credo che quasi tutti Abbiamo usato questa moto Non mi farei brutti scherzi Eh, ragazzi Abbiamo perso Che secondo qui Porca Eva Eh, ragazzi C'è l'ansia C'è tensione Dobbiamo recuperare Questo da ozantaco Ottima curva qui Ok, siamo di nuovo Qui sulle piattaforme Sto andando al massimo Ragazzi, vi giuro Sto premendo al massimo Vediamo se sbaglia lui Speriamo di sì, ragazzi Ci vorrebbe un po' di fortuna E un po' di macumbe Ah, ce la fai, ce la fai, ce la fai Ragazzi, ce la fai No No No, ragazzi No Eh? Ce l'ho sbagliato Vabbè Sarà a secondo posto Attenzione, ragazzi Attenzione No Come ho fatto? No, ragazzi Intanto Raul Santacca Qui si è in prima posizione No, no, ragazzi Non mi dire che Arrivo terza Non mi dire che arrivo terza, ragazzi Non mi dire Sarebbe una beffa incredibile Ok, no Siamo secondi, ragazzi Siamo secondi Ok, perfetto così Sta venendo un colpo Vabbè Chiudiamo In seconda posizione questa gara, ragazzi Se il video vi è piaciuto Mi raccomando Lasciate un like E ci vediamo Al prossimo video Falò È nice E ci vediamo